di settembre. Volevo per adesso. Manca solo un rito voodoo. Ogni mattina scrutare nel controluce dei contrasti il volo di uccelli pavoni, attendere per coito fertile configurazioni astrali, spargere sale e ciabattare con un rosario in mano. Manca l'ultimo anello dalla follia alla scemenza. Pelle disidratata da piante inutili, scoppiano i timpani ai canti di sirene. Il neologismo amore è solo una carezza sulla gota. Sarebbe giusto chiudere adesso, al manto di luna che offusca le stelle, il cerchio dei misteri, superstizioni, pietosi inganni, con l'unico miracolo possibile, serenità. Thank you.
e basta. Il direttivo direbbe: mi divertivo. Il fabbisogno farebbe un fischio vaffanculo. Il tenerello terrebbe il toro tra le trine. Il mio di me, mio proprio io, l'ego in dissolvenze, antitesi e perifrasi, sottocutanei e intrugli, consolidate baronie, precipita, composto solido, nel magma, melma, metafora magma, di chi non fu. E basta.
se sbadiglio? Mi costa molto non essere un principe. La mia natura tendente all'assoluto, allo sconfinato epicureismo come miraggio per la libertà della mente collettiva, nel maniacale prepositivo interesse per il ludico sfizio che in un preciso bivacco macina il mio tempo e per la consueta abitudine a volere tutto. Tutto, anche di ciò che un tutto non sarà mai, migra tra divenire l'apparenza senza giungere a un'analisi obiettiva. Sbriciolo gli striscioni delle tappe riducendoli, incoriandoli insignificanti, noiosi anche da spazzare, per quanto si incuneano negli interstizi dei mobili immobili che mi circondano. E se sbadiglio, vuol dire che qualcosa non funziona. Scrivere scacchi, poesie, amicizie, sassofono, amore, bere, fumare, mare, lavoro, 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 bicicletta, famiglia, emozione. A tutto ho dato tutto, restando infine con un parziale da mettere nell'album dei ricordi, non certo tra i trofei. Non sono un principe nemmeno di me stesso, neppure del mio regno. Non fosti pioggia. Non fosti pioggia, dalle falde del mio cappello sulla mia pelle arsa negli assonnati pomeriggi di giochi alterni. Poi, il lieto fine sguazza nei romanzi rosa, eppure mai è docile andamento nei turbini di vita. Non fosti lacrima, rotolante massa, goccia lungo la china della mia guancia nel giorno della resa senza inganno. Poi, un lungo cenno di saluto con la mano. Eppure mai imprimerò l'addio sulla logora agenda della vita.